Oggi sul Roblox siamo in un labirinto con un sacco di mostro dentro, uno ma grosso e in più uno di noi è deforme. Sì, ragazzi, noi vogliamo capire il gruppo lo stesso. Noi siamo tutti carini, guarda che schifo. No, dai ragazzi, anch'io sono di pure parte di voi. Ma no, sei la parte blu, sei addirittoso. Dai, abbracciatemi. Ho capito, si è ripiegato il sedere da unicorno dentro. Eeeh, che schifo, Cico, vai. Dai, io mi piaccio così. È pieno quel costume. Qui dentro ce ne sono i bambini di questo gatto e noi dobbiamo recuperarli tutti, però dentro questo labirinto si aggira un mostro enorme, fortissimo e gigantesco. E chi è quello? Tua madre. No! La mamma di sé ha vinto i bambini di questo gatto. Dai, proviamo a fare un primo giro, venite. Lo sapevo. Stiamo tutti insieme, mi raccomando, tutti insieme. Non allontaniamoci. Ma se è grosso. Se mai dovessimo perderci, torniamo all'inizio. Ma se vedi quel mostro che era gigante. Trema tutto. Davvero. Oh! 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 Sono tanti! Sono tanti! C'è una banana. Mi stanno usando dietro. Che schifo. No, sono capito, sono da male. Usciamo, usciamo. Madonna, è morto. Ma la ballena mi ha banalato dietro. Mio Dio, mio Dio. Ma siamo morti di brutto. Gesù, ma quanti erano? Ma erano molti più di uno. Riproviamo. Erano quattro tipi. No, non l'aione pieno. Ma poi torna tutto. Io ho già bisogno. Non fa che riprendere. Che urlo femmino. Che urlo femmino. Ma ci sono le chiavi. Ma vinto che c'è una serratura. Questa, prendila. Prendi la chiave, prendi la chiave. Torniamo indietro. Attenzione. Prendiamola tutti. Ah, prendiamola tutta. Mangiala tutta. No, un parkour spazio. L'ho preso. Ah, che schifo. Che inutile. Adesso guardate, farò questo parkour e prenderò. Vai, che sei bravo. Ah, Cico, hai visto? Mamma mia, sei proprio scherobio. C'era un insidia. Ma come si fa? C'è un po' di oglio. È difficile. Bisogna saltare. Ma mamma mia. Ma quando sono fatto, ha riso di me. Sì, Anna, sei una clown, pagliaccia, imbecile. Soppy, poppy. Come hai fatto? Dai uomo che ci riusciamo al diable 2. Ok, ecco qui. Non vedo nulla. Ah, vedo sotto. Mamma mia. No, sotto sono invisibili. No, mio Dio. Ma è impossibile. Ma è difficilissimo. Ok, dai, basta. Dobbiamo farla tutta in una volta. Puta, ma tu manco uno. Puta, no. Perché ce la potete fare? Ah, stregato, levati dalle barbi. Ma mi sposto, ma bravo. Molostro, schifoso. Ma come si fa qui? Vado io? No, vado io. Lasciate cadere. Oh, Dio. Mamma mia, che bravo. Qua sono leggermente via. Affanbagno. Ma come si fa? Oh, proviamo un'altra volta e non ci riusciamo, però torniamo indietro. Ma ti aspetto qui. Ma è l'unica via questa, Lion, se ne è per forza. Ma io ti ammazzo, io ti ammazzo, io ti ammazzo, stregato. Io non sono stato io. Tregato, mia mia, ha spisciazzato tutta la piattaforma. Che schifo che fa. È diventata tutta scivolosa e io sono caduto. Ma che schifo? Allora, ascoltate, io mi sto prendendo un po' male. Mi sto leggermente infastidendo. No, uomo, è l'unica, è l'unica via. Io credo di te, devi solo essere motivato, sono sicuro. E c'è Geric in mezzo e mi cade pure. Sono caduto. Fai schifo, fai. Non siamo bravi. Lion, l'importante è che lo fai tu. Oh, uomo, uomo, concentrati, concentrati. Mettiti in prima persona, secondo me, è molto meglio. No, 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 mi hai distratto. Mi hai distratto, sei un imbecille. Sei veramente una zappa. Mi ci vuole una punizione. Ma voi l'avete finito, cioè lì finisce. Io sì, io sono alla fine, è molto vicino alla fine dopo lì. Ma come ho fatto? Come hai fatto? È perché sono molto più grosso di voi. Ah, ha barato. Occupo più spazio. Sono le mie carte a mio favore, ecco. Quell'enorme sedere poco formato. Mamma mia, vai, uomo. La torta di mia nona dietro. No, sono caduto. Non è impossibile. Ma ho strecato dietro, ti ho messo alza, l'ho visto. No, sono che non ho fatto niente. Come ti permetti di starmi dietro? Eh? No, no, sono caduto, ero quasi alla fine, mi dispiace. Cioè, tu eri pure davanti a me, quindi, non dietro. Eh? Che infame. Però non mi sentimi più. Sei passato sopra il mio corpo caduto. Ma tranquillo, sei tranquillo. Guarda, guarda che ce l'hai in tasca. Ce l'hai veramente in tasca, guarda qui. Non puoi fallire mai più. Cosa devo fare? Dimmi qua cosa devo fare. Adesso, aspetta, salta, avanti. Avanti o di lato? Avanti. No, ma io non ci posso creare. Sei veramente uno schifo. Ma sei deficiente, ma sei imbecille. Io ti giuro, non pensavo fosse così. Ma sei scemo in testa. Ma sei nulla fatto con me, perché hai pagliato. Allora, adesso basta. No, questa la paghi. Allora, il discorso di prima, te lo ricordi? No, no, no. Sì, lo fai tu, non me ne frega nulla. Non rompere le balle. Cioè, sei un infame e non voglio sentire fregnacce. Non voglio sentire fregnacce. Non ci posso creare. Cioè, io te l'ho chiesto tre volte. Te l'ho chiesto tre volte. Tre volte. Ho vinto. Ma perché la memoria è così? Perché da piccolo? Ma io ora non ci riuscirò più. Io non ci riuscirò più. È possibile con lui? Imbecille, deficiente, idiota. Guarda, guarda, non ci riesco più. Ma stai zi, ti metti lo smalto. Perché voi non l'avete visto ancora quel video. Ma c'è stato un video dove, avevo detto, no? Su StumbleGuys. Che Cico per punizione doveva mettere lo smalto, quello per non mangiarsi le unghie. Lui ha fregnato. E io, che sono di buon cuore, volevo farlo fare a strecatto. Invertire le punizioni. E allora... Ma io non volevo quella punizione. Non ci riesco più. Ma ma che lo devi fare? Non arrabbiarti ancora. Perché se no non riesci ancora di più. Ti prego. Veramente, siamo tutti felici se ci riuscirai. Sai zio, ci sarei riuscito. Allora, per farlo, non devi pensare a Cico. Io non ho pensato a Cico e ce l'ho fatta. Sono alla fine quasi con lui. Devo dimenticarlo, praticamente. Esatto, dimenticarlo. Ascolta, non ci sto riuscendo. Possiamo cambiare modalità. No, non puoi. Devi farla. È quasi finita. Ma per te. Ma è difficile. Impecile. Vabbè, pensiamo a questa cosa. Ci sono sette bambini. Questo è solo uno. Possiamo fare un altro. Cosa stai dicendo? Allo te, i bambini. Sei che gattini, i cucciolini. Eh, si facessero salvare da padre Pio. Perché io... Oh, adesso... Ti sono rotto. Bravo. Ok, dove devo andare? Adesso devi scendere giù, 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 giù. Non davanti. No, no, c'è il doggo. Ok, adesso adesso... Mi lancio giù, guarda. Non mi interessa. No, tre. Oh, mio Dio. Ok, ci sto. E adesso... Ce l'hai? È tua di brutto, è tua. È mia. È tua, uomo, è tua. È mia, è mia, il gattino. Oh, siamo insieme! C'era tutto questo casino per sta... Che cos'è? Eh? Oh, guarda, ce l'hai in mano. Ce l'abbiamo in mano. Eh, mo... Ma che cos'è? Eh, vedi, qui c'è un portalino. Portiamolo dalla mamma gatto. Ma non c'era il salto doppio! Ma porca madre. Ma io l'ho comprato adesso. Ah, mannaggia, guarda. Ma va a far bagno, Cico. Dovrei pensarlo prima. Cioè, ma io, ma Cico, tu dovresti proprio morire. Io non lo so, ma... No, dai, ti prego, non voglio. Ma ho perso il gatto! Come hai perso il gatto? Ho perso il gatto! C'era il portale dietro! Cioè, tu l'hai visto e non mi hai detto niente. Ma te l'ho detto! Non mi hai... Non mi hai considerato. Te l'ho detto che c'era il portale! E l'ho preso un po' dalla rabbia. Io mi sono fidato di te, so che lui anche io ho perso il gatto mio pure. Abbiamo perso tutti i gatti. Mi prego, i gatti! Cioè, questo doppio salto non serve letteralmente a nulla. Posso sciopare altro? Accelerazione. Nel volo! Ci sono le ali! Vado subito. Ma costano me, cento... Non lo so. Ma non so se alano veramente. Ah, better be! Better be che alano veramente! Cico, tu non solo ti metti lo smalto, ti metti di tutto. Rossetto, eyeliner. No, quant'è, siu! No, ma queste cose... Si comprano con una valuta, mescono... Ah, ecco, aspetta. Ok. Però ci possono comprare anche quelle. Mi sembra che costano un po' poco per essere vere. Eh. No, no, Lion, sicuro, dai, funzionano. Secondo me no. Stanno funzionando, stai volando? Guarda, proprio... Ora va molto meglio, eh. Adesso sì. Meno male! Adesso voli! Eh? Volo tantissimo. Ma ora sei un uccello! No, dai, Lion. Preparati, smalto di tutti i colori. Beh, fai niente. Il gasso verde non ci piace. Cerchiamone un altro. No, raga, mi sto proprio per ammazz... No, ma è... Cioè... È proprio... No, Lion, fia direttocito. Ho fatto le ali, spendendo dei soldi... Morendole ho perse. Oh, re! Ma lo dici! No, ma non è possibile! No, cioè, ragazzi... Ma tu, cico, sei riarrivato alla fine? Sì, ho preso il gatto. Ascolta, ma... Te puoi andare dalla modalità? No, no, lei... Inizia... Inizia... È che vado dietro di te! No, vado dietro di te! È dietro di te! Perché non vai a comprarti un po' di trucchi? Che secondo me ti servono. No, dai... Sto salto doppio! Rende il tutto più difficile! E non si può togliere allora? No! Ma l'ha pagato! Lion, respira profondo! Ce la puoi fare! Devo andare con calma, perché... Ce l'ho fatta io che faccio schifo! Cioè, ce l'ha fatta anche Anna. Allora... Dai, ce l'ha fatta anche Anna. No, guarda che schifo... Calma, uomo! Calma, uomo! Guarda che schifo questo salto doppio che non serve... Sono un po' grosso, però... Ma sai perché ti arrabbi? Perché quando cade c'è quel doggo brutto che tira in faccia! No, fidati che mi sarei arrabbiato lo stesso! Qua c'è Cico che sta poi pensando... Cico è un imbe... Tu lo sai che ti metti lo smalto? Dai, uomo, ti voglio bene! Tu mi vuoi bene! No! Ci vogliamo bene e non la vicenda, allora! Eh! Ci vogliamo bene mai! Non ci vogliamo più bene! Oh, ti vedo! No! Ti so portato fortuna! Dai! Fidati di me! Oh, guidalo bene! Battere! Sono cascato, sono cascato! Sono cascato! Oh, bene! Bene! Te lo stai facendo? Sì! Sì! Dai, sono imbalzato! Posso credere! Dai! Ma Cico, ma te... Ma hai barato! Hai usato qualche trucco! Non lo so! È stata fortuna! Ma vaffan... Oh, no! Non ci riesco! Non ci riesco! Cioè, ragazzi, siamo da qui da dieci minuti! Ma Cico ti ha consigliato la prima persona! Hai provato? No, io fidi di me! No, va schifo! Fidati! Non lo fare! Fidati di me invece di provarla! Tanto già che ci sei! Non cambia niente! Mio Dio! Mamma mia! Col che parto! È troppo complicato! Cioè, questo è un parto bigemellare! Allora, veramente! È come se stessi portare con me! Altro gattino! Ti prego! Non si può! Sicuramente vanno in ordine! Te lo dico io! Ma no! Chi se ne frega dell'ordine! Basta che arriva alla casa! Ci servono di parkour! Dai zito! Che fai schifo! Infatti poi passiamo da un parkour all'altro! Ma... Buttati subito! Ma perché? Anche Jake! Anche Jake! Mamma mia! Non stategli addosso! Cioè, ma voi il cervello l'avete lasciato a casa, eh! Cioè, lo capisce? Ma non sono stati vicino a te! Che non è opportuno fare ciò! E tu no! E per me avete ai lancioni! Preparati! No, no, no! No, non ci posso credere di salvato! Ma questo gioco fa veramente cagare! E con le anni funzionassero! Ma mamma mia! Perderle subito! Poi 200 robux, sto salto doppio, e non salta! Va dalla stessa altezza di prima! E ma che schifo! E lo scammate! Ma che schifo! Tu, Cico, preparati! Ci saranno così tanti strati di smalto su quelle dita! Eh, sì! Che non vedrai più! Non ti riconoscerai più! 100 strati! 2000! Guarda, lei non ci sei, è tua! Calmati adesso! Dai, che ce la fai! Con calma! Bravo! Ma io ce l'ho fatta anch'io, dai! Ma di lato dove andare, non me lo ricordo più! Di lato, di lato! Ok! Ok! Ok, ok! Vai! Oh! Meno male! Oh! Vai, uomo! Cioè, vai! Ma anche questi! Ma nascondilo il portale! No! Ma mettilo bene! Oh! Toh! Pigliati sto figlio! Maledetto! Affanbario! Ti ringrazio, però guarda! Ma le faccia di... Eh, ma rimangono solo sei! Begugla! Andiamo a prendere il prossimo! Andiamo! Andiamo a cercare gli altri beguglini! Vicini, vicini! Oh, una chiave viola! Oh, buono! Ce l'ho la chiave qua a destra, vai! Dove? Qui? Ok, l'ho trovata, l'ho trovata! No, un parkour no! Sì, no! Cico si deve fare aggrugugnare da quello lì! Vai! No! Abbiamo aggrugugnato il cane! Bene! E' proprio ciò che doveva succedere! Oddio! Cos'è? Che paura! Madonna, sei ingriffa! Strea, vacci, vacci! No, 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 no! Ok, non mi... Eh! Ce n'è anche altri! Strea, l'ho imporrato! Lai, eh! Ce l'ho capito! Lai, l'ho imporrato! Madonna! Vagia noi, c'è imporrato! Madonna, papà mia! Che brevi! Che bifastro! Ok, vado io! Vado! Ok, vado dopo di te! Cico, mi hai fatto accademia e spinto! Brutto imbecizzo! Tu non solo ti metti l'eyeliner, il blush ti compro! Ti compro un attrezzo! Voi, vado se! No, ma stai fermo! La coppa di contouring! Io sono evocato! Non mi sarebbe essa massa! No! Levatevi che devo passare! Che è già difficile! Allora, vado io! Così! Bravo! Ah, mannaggia la madre di Cico! Ma lo vedi? Devi fare tutto le noce! Cico! La sto sempre io! Rubale lo smalto e mettitelo! Forza! Ma non è la smalto! C'è là, c'è là, c'è là! Per le sue notti! C'è là sicuramente! Brave! Niente, niente! Mi sono ingrumpito! Oh, ma lo stai cavalcando! Ah, ti monto! Doge! No, il doge è montato! Pazzo! Ok, questa volta ce la faccio! Ce ne sono alcuni che crollano e altri no, capito? Sì, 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 sì! Ho visto! Ma che ho uscito più salto bene! Ho visto un imbecille cadere! Chi era? Uo boh! Ho preso le informazioni anch'io! So dove andare dopo! Così non perderai! Ah, mi hai fatto cadere con le tue parole! Parole, parole, sono tanto parole, parole vuote! Da demente, che non sei altro, ti odio! Diggielo! Me ne petto di essere così! Foga la tua rabbia su di lui! Ma vedrai poi con lo smaltino lì sulle ditine, eh! Sta proprio bene! Pensa poi i tuoi amici che ti diranno Ah, Cico, ma non sapevo che avresti questo bel gusto per questo bellissimo smalto colorato! Eh, perché non me lo presti, eh! No, non te lo posso prestare, è solo mio, ti dico! E poi sei anche trinaricciuto! No, no, no! Perché lo smalto è bellissimo! Vedi, tu non mi chiedi! Ok? E adesso te lo metti! Ah, sono in sua scala, bravo! Non ci riesco, non ci riesco! Sto proprio perdendo la speranza! Sto perdendo la speranza! Ce la puoi fare, ce la puoi fare, Lion! Tu sei Lion! Non sei Cico Tobi! Grazie! Di qua, ma quello stretto! Quello stretto è quello sbagliato, Anne! Eh, no, devi prendere quelli piccolini, non quello lungo grosso! Esatto, quello lungo grosso è sempre inaffidabile! Perché abbiamo scelto di fare questa modalità? Mi sembra estremamente frustrante! Ma perché c'è nel dog, molto bello! C'è ancora, è qui! C'è ancora, è qui! Ma questo ti insegue! Lion! Se tu cadi sulla testa del cane, a volte ti fa rimbalzare e ti fa arrivare fino in cima! Ah, che bello! Puoi provare! Non ne sei contento! Sto perdendo completamente la voglia di vivere su questa modalità, te lo posso dire! Allora, qua devi, devi proprio rinfrescarti di brutto, devi pensare a cose belle! No, ma Dio mio! Madonna! È arrivato lontanissimo! Ci sono tutte, tutte le piattaforme, sono tutte finte! Io, è in mezzo, non possiamo passare più! No, uomo, aspetta! Vieni, vai dritto qui! Dritto dove ho saltato io! Vai! Ecco, bravo! Vai, uomo! Fatta valdillo! Così ti dico, dove andare? Cioè, se non riusciamo adesso, poi bisogna ripassare sopra quel coso? Voglio vedere come facciamo! No, ma lì è impossibile! No, Cinco, che fai? E lì è impossibile! No, sono cadunno! E io mi sto arrabbiando, poi sta vibrando tutta la visuale per sto cacchio de cane! È tutto rotto! Della miseria! Non si vede niente! Salta, Anna, salta! Salta! Eh, della fede! Io bravo! Salta, salta! Adesso fai una cosa! Vai quelli piccoli! Appena devi vedere l'ultimo devi fare un salto veloce in quello grande! Mamma mia, esperto! Adesso vado io, eh, ti dico... Toglietene! Maledetto, tu! È la tua stirpa, inferiore! Non ci credo! Ma quanto è difficile? Ma è difficile, eh! Troppo difficile! Ma chi è che ha fatto sto parkour? Chi voglia il 9 con i nomi adesso, subito? E' un pazzo! Bastiano Brambilla! Maledetto! Ma guarda, Toggi! A te stai giù, arrabbiato! Mamma mia! Questo poi, in mezzo alle balle, pure, rende il tutto ancora più difficile! È impossibile! Vai, ce l'ha detto il Toggi! È così, bravo, bravo! Ma poi non fa rumore il Toggi, è o sbaglio? No, perché sta cappottato! È tipo dormiente! Ma non è bene, è meno prima! Mi sa che io ho il gioco mutato, la cosa non mi dispiace, però, devo dire la verità! Molto meglio! Devi stare calmo! Se vai con calma riuscirai, guarda! Questi sono buoni? Bravissimo! Vedete? Piano, eh! Ok! Bravissimo! Ah, dai, dai! Dai, abbiamo salvato due bambini! Adesso bastano! Ma non vale! Gli altri... Andiamo! Lasciamoli in pasto al Toggi! No! Piglia questo! Ah, you saved my life! Thank you! Che bello! Ah, che bello! Che costai zitto! No, dai, scusami! Andiamo, dai, andiamo al prossimo! Vai, andiamo a cercare il prossimo! Mamma mia, che dici... Occhio, occhio! No! È pieno di Toggi! È buono! Madonna! Il mio doppio salto! Comunque, il mio doppio salto, ragazzi, è astro inutile! Non serve a niente! Io l'ho visto! Ti posso dire la verità? Fa po' schifo! Mi spingi verso il basso, praticamente! Sì, sì! Mi abbassa! Mi sottomette! Ma andiamo, andiamo adesso! Non c'è più niente! Venite dritto, andando dritto! Ma un c'è ferma a tre chiavi! Che è questo? Zumba! Rossa, rossa, rossa! Chiave rossa! Non l'ho presa! Non l'ho presa! Non l'ho presa! C'è un mostro dentro! Si muore! Che infame quello che ha fatto! Ritorniamoci però! Andiamo! Io ho visto la gabbia di un bimbo! Dietro il cane rosso? Sì! Ah, ma non è vero, Anna! Ma come si fa ad andare qui? Ma che stai a dire? Di qua! Di qua! Di qua! Di qua! È impossibile! È impossibile! È un bimbo! Maiala! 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 Ma ce ne stanno 20! Dicci con lo smalto! Cicco! No, sempre io dai! Te lo metti! Te lo metti! Te lo metti! Hai sgravato! Per pareggiare! Vuoi la mia amicizia? Allora, sì! La voglio! Ok! No, mi stanno... No, è impossibile però! Sono qua allo spa! Come? Vieni, come? Vieni, come? Vieni, come? Vieni, come? Girati! Girati! Da qua! Ok! Comunque, Cicco! Se vuoi la mia amicizia, l'unico modo per averla è mettersi con lo smalto anti mangiarsi le unghie! Perché tu non ti devi mangiare le unghie! No! Non puoi pagarla! Ma ce la deve fare! Sono abbastanza benestante da non aver bisogno di altri danari! Quindi no! Dai, dei danari! Niente danari, voglio lo smalto! Oddio! No! Anna, ma ci stava portando nella sua tana del sé! Hai visto? Aguinzaglio! Ok, facciamo la strada tua, ti prego! Uh, avete... E non vorrei dire chi ci ha portato quel mostro, però vorrei dirlo! È la tana sua! No, era Cicco quello lì! L'ho preso per il primo! Non credere a loro! Ti stanno dicendo cose false su di mio corpo! L'ho di mio corpo! Abbiamo portato la tana sua! Ma io spero che ti faccia di tutto, guarda! C'è la chiara blu! Spero che ti distrugga! Comunque prima dobbiamo trovare quella gabbietta, Anna! Che abbiamo visto prima e io non la vedo più! Eh, allora era la porta rossa! Madonna, ma questo sta portandosi dietro gente, eh! Vero? Chi è che è dietro rossa? Si portavano io dietro di terra! Madonna, c'ho la chiave gialla! Mi ha stoccato, mi ha stoccato! C'ho la chiave gialla, me la porto, me la porto! Alla porta gialla! Trova la porta! Ce l'ho! Sono alla porta gialla, ragazzi! C'è un parkour! Tanto per cambiare! No, vabbè, arrivo anche io! Ma basta! Ma basta! No, guarda che è una cosa che veramente io non ne posso più, eh! Ma veramente sono arrabbiatissimo, eh! Io ho trovato una gabbietta, ho capito come andarci! E poi mi porti, allora! Io ce l'ho fatta gialla! Mi sto gestendo questo parkour! Ma che ce lo puoi fare? Ma mia, lo stai gestendo bene, uomo, uai! L'ho preso! Ma che bravura! Ma come fai alla prima? Però ora devo tornare indietro col gatto! Oddio! Cosa? È impossibile così, eh! No! Lo scappo! Ok! Corri! Eh, corri, dove vado? Dov'è che devo andare? Te lo tiro! Vai, vai dritto! Vado dritto! Non so la strada! Ah! Mi hanno stoccato! E io sono fuori, ma non ti trovo! Ah, te l'ho trovata anche la gabbietta! Però non posso prenderne due insieme, sarebbe rischioso! Vado dritto così! Ne prende solo uno! Ne prende solo uno! Le gambe viene! Guardiamo! Portami! Portami! Scapirlo! Corri! Più veloce! Corri! Ok! Mamma mia! Ah, vai l'uomo! Dagli il gattino! Ne ho dato! Adesso andiamo a prendere l'altro! Vieni straight! Ti porto io! Vabbè, ti sto addosso! Agisciare! Allora, lo prendono! Ma perché? Ma ce lo sono bene! Qui, qui, straight! Qua su la sinistra! Bravo! Così, dovrebbe essere da queste parti! Vai, prendi il gattino! Portalo in salvo! Oh, tre, tre! Era lì, era lì! Attenzione! Ti rapisco! Non mi ha detto! Ti portano via! Ti portano a casa! Vai a casa! Eccolo qui! Eh, io sono morto, però tu prendilo! L'ho preso, l'ho preso, l'ho preso, l'ho preso! Eeeh! Come hai detto? Voleva mettere le mani in tasca quello lì! Cico, prepara lo svolto! Ma è che ce la fai, bravo! Ma ancora? Basta, scusa! Prepara le unghie, brutto infame! Prepara le unghie! Va bene, lo faccio! Ti tocca, brutto maledetto! Vai, vai lì il gattino! Allora, abbiamo quattro! Eeeh! Quattro è un numero buono, ma ne mancano ancora! Cinque, sei e sette! Ancora troppi! Allora, la chiave gialla io l'ho fatta! Mi manca la blu, se non ricordo male, che avevamo visto! Oh, la blu, so io dov'è! Ti c'è la blu anche! Portami! Allora, uomo, vai un attimo dritto! Ma brutto imbecille! Ma dov'è? Mamma, vieni qua e portami, maledetto! Eccomi, sono col te, andiamo insieme! Che bello! La brutto budino di sb... Vai, cammini! Che schifo! Mamma mia! Oh, corrine, perché qui c'è il tizio che ti aggualta! Certe volte, però, dai delle delusioni ingiustificabili! Occhio, occhio, eh! Voi non considerare gli altri, intanto vai, stanno distanziando! Vai, venghi là! Vai, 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 eccola qui! Ottimo, ottimo! Dalli salire, non cadere giù, eh! Ok, checkpoint! Ma c'è un altro! Un altro labirinto di doggia, ancora più brutto! Ah, c'è solo il pureo! Mi ha addoggiato! Mi ha addoggiato! Ci sono gli inghippi, avete visto? Molto pericolosi! Ok, andiamo di qua! Così, occhio, eh! Ti seguo! Sì, vieni qua! No, è distanziato! No, c'è un inghippo! Ma quant'è difficile! Ma io ho il doppio salto, finalmente! Ecco che è utile! Mamma mia, lo sapevo che prima o poi sarebbe stato utile! Ma io non ho fatto, è difficile! Opla! Ah, ah! Ergatto! Trigato! Torna subito! Che abilità unica, guarda lì! Hai visto, Chico? Veramente, mi stai facendo che muovere! Quanti cattini hai? Eh, però metti lo smalto uguale, eh, dopo! Cinque! Ne mancano due! Ah, ne mancano due, meno male! Eh, però io le chiavi, mi pare di aver visto tutte le chiavi colorate! Ma infatti non ce ne erano altre! C'è la chiave ralciore, l'ho trovata adesso! Ok, mi portano, brava, grazie! Aspetta, adesso arrivo, uomo, eh! Forse ti perdono, eh! Però! Ok, è molto intricata però questa, eh! Non posso dimenticare oro a ciò che hai fatto all'inizio, eh! Molto brutto! Anche perché non stai arrivando! Ok, non riesco ad arrivare, uomo, vai tutto a destra! Attaccato al muro a destra! Ma che schifo! Ma può essere che sei una guida così scarsa? Ma che schifo! Eh, manteniamola a destra, Lion! Tu ti metti, non... Tu di più dello smalto! Ho trovato la porta, ma non ho la chiave! No, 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 quella è quella viola! È lì dritto, è lì dritto, quella arancione, la chiave! Chico, io ti odio, sei un... Non vai sulla destra! Te lo smalto, te lo dimmi... No, dai! Cioè, mamma mia! No, vieni qui dritto, Lion! Ma c'è gente! Ma dove? No, ma c'è gente! Attenti! Ok, ce l'ho! Ho la chiave, ma c'è gente lo stesso! Devo fare il giro, magari così passando... Una truffa! Chico, ma t'hanno rapito a te? Eh, è di brutto, ma neanche ho guardato il tizio con le corde! Ok, ho raggiunto un buio posto! Molto bello questo! È pieno di buchi qua dentro, Chico! Magari c'è un gattino! In simpatino un buco! Eh, non so qual è quello giusto! Eh, vai a... A sentimento, a sentimento! Sì, a sentimento! Sei solo, devi farcela da solo col tuo istinto! Ah, ma io riesco ad essere scaltro col mio salto! Ah! Il salto doppio, attenzione! Eh, vedi? Aha! Opla! Ah, eh, quello era sbagliato! Mamma mia! No! Mi ha fregato! No! No! E ora dove sei? Sempre lì! Mo ci riprovo! Ma son da solo! Ma uomo! Crede da solo te! È difficile arrivare lì! Eccomi! Eh, amici... Ti sto provando da te! Ci fiduti! Sono con te, baby! Ma baby una mazza, Anna! Cioè... C'era qua! Ti è strecato, ho visto! Arrivo, arrivo! Eh, devi stare attenta! Era l'altro, Anna! Era l'altro! Capisco, va bene, grazie! Che non sei altro! Oh, è qua, era l'altro! Eh, però... Qui io ci sono morto prima, eh! Lo stesso! Quindi... Ma infatti è una truffa, oh! Eh, no, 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 no! Ma qual è la via? Eh, no, no, capisco! Perché qua c'è una faccia gigante di doge che ti prende quando tu arrivi alla fine, quindi... Ci deve essere qualcosa che non abbia capito! Ma che devi parlare sempre! Oh, eh... Potete parlare una alla volta, Cicco? Hai ragione, scusa! Lo smalto ti tocca, eh! Sempre di più! È sempre più vicino! No, quanto ben detto, scusa! È sempre più tempo! Un boccione, come quello dell'olio di tuo nonno, di smalto, però! Molto buono! Aspetta, vado prima io, se no! Eh, ma vedi, però, che... Eh, l'ho visto anch'io, ma secondo me ci deve essere qualcosa! Io non ho visto niente, stre... Magari dobbiamo saltare a lato? Eh, ma non si può! Eh, bisogna essere reattivi, forse! Io sono reattivo! Non è una mia qualità! Io ero, ma non l'ho trovato! Ma quell'inutile di Cicco, perché non è... No! Chi ha fatto il buco sotto... Chi ha fatto il buco sotto di me? Eh, la stre... Oh, oh, io ti dicono... No, cioè, streccato era dietro di me! Strecato era dietro! No, non ero io! Io sono con Cicco! Ho le prove e video! Non dirmi che è stato io! Non è vero! Cicco, sei stato di nuovo tu! No! Ero prima qui! Ho le prove! Ho le prove! Non dimmi smalto! Allora, è stato Gerica, quello schifoso! No! Giuro, io ero solo! Ma che schifo, Gerica! L'hai qui, qui, qui sotto! Eh, lo so, ma non è qui, perché ti porta lì e mori! Eh... Aspetta, provo a scendere io e vedere se salto da qualche parte! Salto ai lati, ti prego! Allora, prova a saltare verso dietro, verso di là, ok? Eh, c'è la testa di Doge! La vedo! Allora, non è neanche lì! Eh... Cosa si fa? C'è un segreto da qualche parte, palesemente! Gerica, scandaglia le pareti! Scandaglio tutto! Oh, forse bisogna buttarsi dal Doge! Prova a buttarti dal Doge, Gerica! Ah, è buono, eh! È buonissimo, è un trick attack! Ecco, perché è finto! Chi non sapeva! Che scaltrezza! Cico, vai! Aspetta, vado qui! Vai! Oh, scendo giù! Ah, mori! Ok! Non è giusto, mi sa! Tre, vai! Vado io, vado io! Oh, oh, ti ho spiegato tutto! È buono? Sì, sì, se non posso! Ottimo! Arriviamo anche noi! Qua le andiamo! Attenzione! Ok! Ma quella è difficile! Mamma mia! Vai, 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 vai! Vado! Vado! È buono? Ah, no! Non ho bisogno di saltare! Aspetta, aspetta, aspetta! Mi stai andando alla fine! Sto andando, sto andando! Cosa devo fare? Salta subito! Ah, mamma mia! Che difficile, però! Ah, la salvezza unica! Ok, abbiamo raggiunto... Oh, abbiamo il gattino! Mamma mia, che fatica! Quanti sono? Sei! Eh, che cacchio, ancora! No, ma ne manca uno, maledetto! Ma tu il water l'hai fatto? Il che? Il water, ti giuro, c'è un WC! No, vai, portami! Portaci al water! È tutto sulla destra, seguimi! Vai, strecato, andiamo a cagare! Il water è sempre in fondo a destra! Ah, un consiglio! Vieni qua e prendi il checkpoint così e respawni qui! Ah, bravo! Che genio! Eh, ci si risparmi a tre metri! No, vai, non ti fermare! Vai, vai! Non mi ho preso, non mi ho preso! Ok, ti cerco di stare dietro, ti ho perso, no? Ecco, ti ti vedo! Ah, non tu ti ho perso tutti, dov'è? È di qua, è di qua, mi vedi? È quel water! Ti vedo, ti vedo, ti vedo! No, è pieno di ingropponi! È pieno di ingropponi qua, ma proprio pieno! Però sappiamo dov'è, sappiamo dov'è! No, è più, è più, è più, è più... Io sono ancora qui, eh, sono ancora qui! Cicco, dove sei? Eh, uovo, io lo so dove è stato! Bravo, sei tra lì dentro, sono tra lì dentro! Non posso, c'è gente dietro! Qua? Vai! Sono dentro il vato! Li attiro, li attiro, li attiro! Non ci credo! No, io sono passato lo ste... Ma... Ma... Marca, marca, marcona! Però abbiamo capito dov'è! Ma io non ho capito niente! Uovo è dentro il vato, è lì dritto un po' verso destra, però anche verso il centro! No, stre, mi sono perso! Attorno all'inizio ti... Eh, un consiglio! No, sono... Cioè, da me, dal C-Point! Eh, l'ho visto! Ci sono! Mio Dio! Ci sono, vissima! Andiamo, uovo, andiamo! Mi butto io nell'acqua del cesso, se vuoi! No, ma noi tu... Hai zitto, guarda che io ti giuro schifo! Tu metti lo smal... Madonna, se lo metti quello smalto è proprio... C'è un pescione sopra! Tu ti stai preparando le unghie, sì! Eh? No, dai, ti prego! Sì, lo metti! Le attrappulite! Lo metti, perché ti tocca! Sei un infame! Eh, qua, tocca farlo! Sto fatto qui! Ma veramente è schifo! Eh, Cico, fai proprio schifo! Hai sentito? Anche a Jeric non piace! Anche a Jeric, ma sono schifo! Che schifo! Mantenete alto là il tono! Eh, sveglia! Vai, Lai! Non dove stiamo facendo? Stiamo aspettando! Stura duro! Vieni! Ok, ci sono! Io mi sto dietro! Mi butto io, no, Lai! Non deve stare per primo! Lo sai che sono i pesci doge! Infatti, vedi? Sì, però... Guarda che pazzi! Dai, tranquillo, vedi che lì... Ho evitato le scorreggie del water! Sì, e poi sopra un po' così! Poi con calma così! E guarda! Guarda che pazzi ovunque! Ah, qua c'è un altro percorso! Che bravura! Non farti aspirare! Non farti aspirare dal doge! Modalità più difficile del 2022 questa qui, eh! Attenzione! Attento che il soffitto trema! Soffitto trema, perché ci sono i doge! Vedo la quieta! Vedo la quieta via qui sopra! Speriamo che sia l'ultima, no? Perfetto! Ma è l'ultima! Vai, che ce la facciamo! Oh! Ah! Ah, è salvo! L'ultimo bambino! Toh! Ah! Eeeh! Pigliere sto gatto! Abbiamo il video! Andiamo al bar con il gatto! A bere la bora! Ecco qui! Che bello! Ah, cico, allora prepara le dita! Questo smalto... No, dai! Calerà furente su uno delle tue dita, ma proprio... La devi proprio pucciare bene bene dentro lo smalto! Tutta bella baglia! Che schifo! Come si fa? Non me ne frega nulla! Però per oggi ci fermiamo! Grazie di aver visto il video! E Lion Out! Ciao!